E' inizio la caccia al Nicola Ma cos'è quello? Forse l'abbiamo trovato Oddio, è una cosa orribile Lo scivolo si è mangiato di cola Oddio, si è portato via Il mostro è salito sulla conduttura Mi sa che dovremmo salire e stanarlo Te lo stai cavando male? Oh cazzo! Il mostro! Ecco, lo aspettate! Vado in retro, vado in retro! Il timore è pazzito! Mori, mostro del cazzo! Oh, qualcuno! Oh, cazzo! Hai capito? Mostro del cazzo! Ah, non vero, mi potrei fare... Ci voglio, ci voglio... Che bella pancia, Nicola! Hai capito? Mi scavo a tirare un bel libro Oh, ha ucciso la scopa! No! Come farà adesso il mio? Non mi ha stuposto Lo sai che questa parte la toglierò perché è troppo volgare e non fa manco ridere? Chi? Masturbac... La parola è Hermione Si, la parola è Hermione, esattamente Ciao! C'è, la parola è... No! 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 Ehi! Mi ha detto tutto! I'm so happy that you're mine Little things I should've said